Musica Ci siamo bisogno, è una porta enorme? Se Dark Soul ci ha insegnato qualcosa E che dietro la porta? Prezi sono a tutti ragazzi, bentornati su Crazy Mood Continuiamo con Doom Lazarus Oddio Lazarus, era qualcosa di importante? Mi sono già dimenticato la terama? La struttura, la struttura Lazarus Leggiamo l'istruzione di orimento Raggiungi la pietra Elix Va bene Eh madonna Madonna, ma queste fanno proprio le sculture Eh, sono un po' artistici in realtà Devo trovare dello scudo Mi serve lo scudo Olivia Non è una semplice coincidenza Non mi ha fatto niente in realtà Perché È un po' pazza però Chi si sveglia? Sono io forse Sono l'uomo della profezia Questa? La granata prosciugante Senti Però mi devi dire come la seleziono Niente raga Non si capisce come Come sia possibile attivarla Compensazione e impatto Là c'è sta la velocità No, no, no Minchia Minchia Sì Grande Grande Ah, il corpo blocca Giustamente l'ascensore Funzioni Grazie Qui c'è un segreto Qui c'è un segreto Cosa ho scoperto? Mi ha detto segreto? Ah no Era Oh, sì Adesso funziona Eh, eh, eh Funziona Funziona ma Funziona ma Perché sto sprecando Queste munizioni Con i merdini Perché? Perché mi sto sprecando Le munizioni È un reaper Siamo scambiaposto Cambiaposto Cambiaposto Io non oso immaginare Devo muovermi Questo è il segreto Di questo gioco È muoversi costantemente Non stare mai fermo Ok La musica pure Non è agitata Perciò Probabilmente Non è uno scontro difficile Però Io ne vedo Ah, perché il barile Si è mosso? No Bomba E via Ce ne andiamo Sei mio Oh, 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 oh Oh, oh, oh A te chi ti ha invitato A te chi ti ha invitato Pezzo di schifo Chi ti ha invitato A te pure Ecco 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 Adesso Adesso un po' C'ho paura Dove sono? Eccolo qua Di morire però, eh Ok Easy, easy, easy Easy, easy Dai, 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 dai Vai ciccio, vai ciccio Vai ciccio Vai così Vai così Bellissimo Non sto prendendo neanche il potenziamento della velocità Ah, sto spawnati anche i ciccioni Non l'avremo mai ucciso Infatti Che cosa è antiproiettili Porca puttana Vai No, non l'ho finito Peccato Ha messo la sega Eh, doppietta Ci sono i proiettili Perché non lo Non lo sto usando Che per fare Oh, oh, ehi, ehi Quanti colpi Quanti colpi Maledetti Mi è venuto a prendere Mi è venuto a prendere il big boss qua, eh Non era complicato Probabilmente c'era troppa roba in giro, regà Cioè, non so se ve ne siete resi conto Ma c'erano sia scudo che armi Che vita Cioè, tutto c'era Cioè, avete presente quella sensazione Quel peletto che si alza dietro al collo Cioè, troppa calma Cioè, troppa calma E troppi nemici scarsi Per me Stata puntata ci sarà una boss fight Lo dico adesso, eh Per me c'è una boss fight, signori No, però Una pulitina Passalo il panno ogni tanto Passalo il cazzo di panno Eh Guarda, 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 guarda Guarda, guarda, guarda Guarda come ci mori Come ci mori Scemo, porco due Mi carica una testa bassa C'ho una doppietta a mano O mi carica una testa bassa Un respiro profondo Cosa? Cazzo? Sta succedendo qua Cosa cazzo? Sta succedendo qua Ho preso il quad damage senza volerlo Merda Ho preso Mi stanno pistando Mi hanno tolto tutto Mi hanno tolto tutto Oh, è la fine Mi hanno tolto tutto lo scudo Porca merda Porca merda Porca la merda Ho fatto una cazzata Ho fatto Una, oh, una Non ho fatta, eh Da qui non ho sbagliato niente Una cazzata è bastata Per rovinarmi tutto Non c'ho lo scudo Porca troia Porca troia Ti è? Passo in mezzo Passo dietro E sei morto Via La mia vita Quello che vuoi Quello che puoi Cosa era? Cos'era? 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 Un altro cicciottello Un altro cicciottello C'è un portale qua Devo provarlo E si vola Olè Sono spawnato dietro? No Sono andato sopra Ma mi ha preso uguale Oh E fiamme dell'inferno Maledetto Come vanno a sapere Esattamente dove spawno? Come fanno? Allora io direi Che possiamo utilizzare Il lanciarazzi adesso Gli ho preso loaming Bam Bam Che è impossibile Che quello scudo Ti salva dalla furia Ti salva dalla furia Ah Madonna Ti stronzi Sempre così Sempre i colpi Mi devono far venire Sempre i colpi C'è un altro O altri due No era uno No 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 Porca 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 Soffia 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 Non fa male Non fa male Soffia che non fa male Soffia che non fa male Tu che cosa vuolevi fare Fatto? Fatto Fatto? Ma Perché? Devo scendere La backseat Scudo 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 Poco ma Qualcosa Probabilmente Quando a stecca Mi tolgono quello Più la vita Sbircio? Ah devo entrare proprio qua Aprimi la porta Cos'è? Cos'è? Solo voi Che fate sto casino Spero Eeeh Sono arrivati tutti No questi ci sono Mannaggia Quando ci sta lo spazio aperto Eeeh Quando ci sta lo spazio aperto Sono più veloce Sono più veloce Sono più veloce Qui torello Qui torello Qui toro Qui toro Easy Quello E' un altro E' un altro Me l'ho andata apposta la velocità Così Gli posso andare dietro Gli posso andare dietro E dai E mori Un altro Ancora? Quasi finita la super velocità Devo sbrigarmi a ammazzare un altro Ok l'ultimo forse Riesco anche senza Merda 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 Perché? Perché? Devo bersa Aicio Devi morire però zio Devi morire tantissimo Devi morire Eh Merca puttana Vai Vai così Eh Sei rimasto Solo di Pagliaccio Ormai Cioè Pro game Chiudi il portale Raggiungi la pietra elix E quella è la pietra elix Che cazzo E' quella Cosa? Accesso bloccato E' come Sicuramente è questa la pietra Perciò C'è Che cos'è Tutto questo scudo Non avresti dovuto permettere che scopressero la sua posizione Ci hai profondamente deluso Non è stata colpa mia Ma di Samuel Li ha guidati lui alla sua tomba Ti prego Possiamo farcela Ti prometto Che il portale sarà aperto come previsto E con che stai parlando Cara la mia Olivia Ta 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 Ha fatto tutto Però stava Di là la roba Questa è l'armatura che c'ho io? Scudone Ma sto Potenziamenti La Non sto capendo però Eh le immagini del demonio Che cazzo è sta cosa? Una chiave Che è? Il Il crogiolo Devo recuperare il crogiolo? Addirittura Va bene Ah perfetto Torniamo nell'inferno Ma sono contentissimo No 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 Bam da dietro così Mi sento a naso Mi sento a naso Che mi palpano il culo Tieni Pervertiti Oh oh no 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 merda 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 Dai mi hanno chiuso con due secondi però Guarda l'animazione della morte Ma con due secondi Mi hanno chiuso Puttana Dai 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 Occhio luto di merda Occhio luto di merda Sei l'ultimo? Sei l'ultimo? Non mi sfidare Scendiamo nelle profondità Una chiesa Che figo Fighissimo Ok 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 Via Guardate qua Attenzione alla storia Attenzione all'ore Un rito satanico Troppo satanico Che sembra ovvio che ci siano i nostri Buongiorno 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 E dai ma tu sei ancora vivo Cosa? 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 Tutta quella vita Mi ha tolto Ma stai scherzando Ma stai scherzando C'avevo pure lo scudo A gioco Eh vabbè che vabbè Ma mica davvero davvero eh Eh sì Eh sì E sul corridoio me lo mettono E sul corridoio me lo mettono E sul cazzo di corridoio me lo mettono Devi morire Devi morire Mi spezzo tutto Parco due Guarda che sono bastardi eh Ti clicco tutto Fatto? Nessun botto? Nessuna esplosione? D'accordo Scommetto che devo andare là Lo centriamo Lo centriamo così Preso pieno signori Porca merda Andiamo a rompergli il culo Sì Salve a tutti Reaper che correva Dove corri bello? Dove corri? Goodbye Goodbye I gotta go I gotta go I'm sorry I'm sorry I'm sorry Sorry bro Sorry bro Real Sorry bro No quello deve morire adesso Bomba a caso Mi hai fatto cacare sotto Reaper Ancora Ancora Reaper Eh? Cosa ho detto? Aiuto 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 Messo male Sono messo male Sono messo male Strategicamente Siamo messi malissimo Cazzo No Ok Ok Qua su è buono Qua su è buono Devono venirci a prendere Faremo una difesa strenua Dai c'è lo scudo Lo voglio E qua c'è la vita La voglio La voglio Ok Ok Eh mamma La sorpresa piena Ma ha tolto tutto lo scudo E pure la vita Sì Vabbè Vabbè Vieni Vieni Bastardo È morto È morto Speriamo che non arrivano Quelli grossi Spero vivamente Che non arrivano Quelli grossi Guarda quanti Guardali Cazzo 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 Sto con le pezze Al culo Tantissimo Dammi la vita Te prego Ma no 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 Quante volte Lo dice la signorina Però Oh Non è una cosa positiva Eh Che lei lo dica Tutte ste volte Sto a prendere il muro No No Non mi dire Quello è mio Quello è mio Yes Ce n'è un altro però Vero No no Vai su Vai su Che ci sono i torelli Ho fatto una cagata Ho fatto una cagata Sono un coglione Sono un coglione Sono un coglione Ho fatto una cagata Ho fatto una cagata Oh Ma non mi puoi Spanare in culo No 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 Ma stai scherzando Stai scherzando Stai scherzando Mi stai prendendo per il culo Prendi questa Bastardo Porco due Bastardo Mamma mia Sti sconti Ragazzi Sono diventati Una roba improponibile Sono di una difficoltà Disumana Eh ma io non mi fido Tanto di questo Samuel Ragazzi Non me la racconta Giusta Uuuuh Che c'è Una boss fight Veramente Più avanti Che mi stanno dando Tutto Mi hanno dato Tutta l'armatura Possibile Immaginabile In più c'è anche Munizioni E scudo No Eh vabbè alla fine Munizioni scudo Vida Tutto Checkpoint Ci siamo mi sa Ci siamo mi sa È una porta enorme Se Dark Soul Ci ha insegnato qualcosa È che è dietro la porta Che cosa cazzo È questo Minchia Mi ha sfutacchiato Tutto addosso C'ha la vita C'ha la vita Arca Con questo Gli faccio quello Madonna Gli ho fatto Veramente poco No il cazzo Gli ho levato Mezza vita Eh bello Sono venuto preparato Sono venuto preparato Come mai nella vita No è scarso È scarso come la merda Sei scarso come la merda Tiè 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 Si si fa l'attacco tuo Della pioggia Della vita Non mi prendi Non mi prendi Sei scarso Guardalo lì Guardalo lì Ah Ah E tu dovresti uno potente E tu dovevi essere un boss Lui doveva essere un boss Aspetta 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 E gli stacco tutto È morto Sei morto Ah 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 Nooo Ho contato vittoria Troppo presto No ma dai Ma mi stai prendendo per il culo Io ho usato tutto quello che c'avevo adesso No no Non me lo dovevi fare questo gioco Non mi dovevi fare questo Non me lo dovevi fare Porca Cazzo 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 Guarda lì che vedo Lì vedo delle munizioni Per una cosa che mi serve Assolutamente Molto arcade sta cosa Molto Crash Bandicoot Mi è piaciuta Mi è piaciuta No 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 Fammi prendere quello che c'è dietro Fammi prendere quello che c'è dietro Vai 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 Corri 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 Prendi questo Uno solo va bene Va più che bene Va più che bene Bomba Bomba Cannone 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 Bam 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 Cosa fa? Fa la solita cosa Speriamo che faccia i razzetti Fai fare razzetti Bravissimo Bravissimo Non mi sta prendendo mai Sei scarso come la merda sempre Sei scarso come la merda sempre No no Guarda guarda Uh Mi stava per fregare tantissimo Mi stava per fregare tantissimo Vai bravo così Ok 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 Lo rifà Lo rifà Allora usiamo Usiamo dov'è La mitagliatrice pesante Pesantissima Sperando di fargli del male Dai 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 Rifà la mossa quella stupida Rifà la mossa quella stupida Quanta cazzo di vita c'ha sto tizio Merda Ho capisco che adesso siamo negli inferi E per dio Devi morire Per dio devi morire Dai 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 ciccio dai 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 Manca poco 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 Sì Sì La faccia la faccia Oh Fagliela Fagliela E via col corno Boom Boom Chi comanda Chi è il Doomguy Dai vaffanculo Cyberdemone Signori Le bisogno finisce qua Io lo sapevo Io lo sapevo Che avremmo fatto una boss fight incredibile Se il video vi è piaciuto lasciate un like Commentate Condividete Iscrivetevi al canale Passate anche sulla pagina di facebook Da ciccio Savo è tutto Sciogare Ruttino